Figlioletto! Dimmi papà, perché mi devi scocciare? Ho una sorpresa per te, vieni fuori dalla porta principale, per favore Cos'è, un lancio a fiamme? Quasi, adesso mi ha un po' Non c'è niente che mi possa rendere più felice di un lancio a fiamme, te lo dico Vieni qui Vorrei abbronzarmi un pochettino, stai, mi sento un po' pallido Un po' fuori tono Dico papà, sa che cosa desideri, quindi vieni qua che ti faccio felice Ma questa porta, sì Sì, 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 mi vedi? Sì Ok Oh mio Dio! È mio! Sì! È mio! Ci puoi giocare? Ma che succede? È tornato il mio papagallino! Eh sì, io sto volando via E anche il papagallino ti sta seguendo e sta volando via Pi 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 E ragazzi, come va? Io sono Fereniki E io sono Stefano e che se giochiamo è Woosier Daddy E oggi torniamo su Woosier Daddy però l'originale Perché abbiamo provato tutte le versioni ma alla fine l'originale giochiamo davvero poco Davvero davvero poco Esattamente, hanno fatto un sacco di aggiornamenti incredibili Eh sì, tantissimi Non lo riconosco quasi più, hanno aggiunto tanta tanta roba Ma la cosa più interessante sono le challenge messe su Woosier Daddy Praticamente abbiamo dei mini compiti da svolgere Sia come papà sia come bambini E l'obiettivo è farli in meno tempo possibile Ok, ottimo Io voglio provarne uno da bambino E stavo pensando a diventare dei toast Ti piace bruciacchiare come tostapane, capito? Secondo me è abbastanza divertente Allora, credo che dobbiamo prima di tutto prendere il tostapane Eccolo qua E sulla forchetta dove ce la tiriamo fuori? Secondo me qua nel lavandino la posso trovare Qua c'è una pentola Un bicchiere Non si capisce bene cosa sono Un bicchiere Esatto E vabbè, ma sotto Ma che ci faceva lì? Mi sembra giusto Mi sembra il posto migliore dove tenere le forchette Vabbè, perché poi tu pensi Vai, vai Dall'altra parte, secondo me Dovevi prendere la forchetta e metterla lì e basta Non c'entrava nulla il tostapane Perché diventi tu un toast Nel senso di prendere la scosta Oh mio Dio, non la devi prendere così letterale Fail numero uno Sto entrando nello spirito delle challenge però, ok? Capisco, capisco Proviamo la corsa col papà Vai Corri, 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 corri Corri, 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 corri Ok Però questi siamo stati bravi Bravi, bravi, bravi Prossima, dai Bravissimi Questa è fantastica Loop shot Dobbiamo usare il fucile del bambino E sparare a tutti questi cerchi Che esploderanno E scusate Io non riesco a prendere il fucile però Sono piccolo e carino Come faccio? A chi ha po' Oh, vai, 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 vai Allora Ottimo Pim Pim, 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 pim Un po' più centrato Dici? Eh, sì, ecco Ok Poi questo Un po' più centrato di nuovo Ok È strano perché il puntatore da una parte Tu devi Vabbè, partono dall'altra Vai Da lontanissimo, sì E le altre dove sono? Ne vedi altri? Eh, forse di sopra? O nelle altre stante? Non credo, non credo Non avrebbe molto senso Ma ce ne sono tantissimi ancora E ci sono tutti quelli nella piscina Eh, vabbè, che belle esplosioni Della piscina, della cucina No, ce ne sono anche nella piscina E li ho vischierati Stai scerchando? No, è pienissima, è pienissima Ma che è sta challenge? Eh, vabbè, già ci abbiamo messo una vita Almeno finiamola, vai Ma sono Robin Hood Sono Vai, vai Per chi mi avete preso Pa, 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 pa Ottimo, è bellissima Pa, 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 pa Dai, il centro Ok Ci sono le esplosioni Quindi poi non vedi quello dopo Eh, ho notato, ho notato Poi ci devi fare anche attenzione Che se ti prende muori Quindi Lo so Sarà l'ultimo Dai Dai Faccelo Non è l'ultimo Quanti altri ce ne sono Qua non ne vedo altri Tu ne vedi altri No No Cioè è infinita Fai il giro del cortile Non è che è sott'acqua No Ok Non annegare ti prego Ci provo Dobbiamo almeno finirla questa Ehm Dove potrebbe Lì Vai te l'ho detto Fai il giro del cortile In casa abbiamo guardato un po' A distanzissimo Alla tocca so lentissimo Vai Dai Ma li mettono ovunque Ho notato Fatto In 255 secondi Ma va bene L'importante è riuscire a finirla Siamo bravi lo stesso Insomma E' figa questa Questa magari possiamo farla A fine episodio Uno contro uno La faccio prima io Poi la fai tu Venendo nel mio pc E vediamo chi la fa più veloce Ci può stare Andiamo a fare un po' di monetità classiche Che voglio fare un angry games Dove ci picchiamo un po' Sei pronta? Ovvio Eccoci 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 Allora dobbiamo sondare Prima di tutto I recinti Dopodiché si parte per la battaglia Non so quelle dei due sei Hai il cappello da cowboy? O sei senza nulla? No io dovrei avere un cappello da gentleman Non ne sono sicura No non ce l'hai Dovrei C'è un tizio col martello No Vado a cercarmi un'arma Aiutami Tu picchia l'altro Mi ho tirato delle manette in faccia Non hai capito Vattene Come sta andando? Valissimo Vattene Io sto continuando a scappare Allora io ho una specie di bomba di veleno Come la posso attivare? Non ho idea Ascolta lo freghiamo Ok E io tipo lo prendo da dietro Guarda non mi sta vedendo Distrailo Ok Distrailo Vai Distrailo Lo sto prendendo a pugni Sì me l'hai spinta addosso Li giro intorno Li giro intorno picchialo L'ho ucciso? Sì L'ho ucciso Hai vinto? E ho vinto Lo so come Ma perché sto andando Eh sto volando anche io Ma mamma che succede? Che succede? Non so bene cosa è successo Vai altro round Vai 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 Nuovo round Siamo andati bene al primo Io il martello che lui ha preso Comunque non lo vedo Ma neanche io Ma non è che parti con delle armi O qualcosa del genere? No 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 Dai non lo so Allora Secondo me compaiono appena parte Sì Sì Ah Che hai preso? Ma subito Allora C'era anche io Lo sfido Pam Pam Oh mio dio Oh mio dio È bellissima sta sfida Pam Aspetta Ha levato l'arma La prendo io Eh sì Alle combustioni Alle combustioni Vieni qua Sfidami Credo sia morto Aspetta Aspetta No che cos'è sta cosa? Ho vinto Cos'è successo? Ho vinto No aspetta Non ho compreso Mi sa che c'è una trappola elettrica In quella porta E siete morti entrambi In questo modo Perché io vedevo delle scosse Allo stesso tempo Avevate le combustioni Non c'è altra spiegazione Buongiorno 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 Figlio letto mio Ma che è sta roba? Oh mio dio Ciao papà Ma è vero? Lo vedi solo tu Ma hai le visioni papà? Dov'è finito? Non ho idea Non ho idea figlio letto Dove sei andata? Dove sei? Poi in giro Fai da brava Tieni Suona questo Suona Grazie Grazie Stai suonando? Che bello Sì Andiamo a fare una passeggiata No fai da brava Allora vattene Non ti voglio Così andiamo Ti pesto Andiamo da brava Forza forza Non mi puoi picchiare Ti pesto Aspettami Mi sento super importante E mi butto in piscina No Stai volando? Cammino sull'acqua Ma è la macchina più bella che abbiamo mai visto Ma sei pazzo? No è fantastico Cioè guardami Ah sono affogata No no Ho sbagliato Figlio Mi hai fatto affogare tu? Figlio l'ho messo io Papà mi hai ucciso Ho chiuso la piscina Con te sotto Capisci? Ma non sto affogando Cioè va tutto bene Davvero? Forse mi sto tramutando in un pesce Tu che dici? Allora ti lascio là Vado a fare merenda È bello Molto divertente Allora mi cucino Un'arancia Papà Accendo un po' il fuoco Fammi uscire Mi sto annoiando Io voglio mangiare le batterie Allora mettiamo la nostra arancia nel forno Poi una banana E anche una mela Cosa c'è figliolo? Sto facendo merenda Come esco? Come esco? Non puoi Sei lì per sempre Ho trovato il modo di vincere Senza neanche dover lavorare Fammi uscire Ti vedo poi Guarda rimango a fissarti Come uno stalker Sto cucinando figliolino Aspetta Muori Che ti vada di traverso tutta la frutta Spero sia marcia Papà Dimmi Che cos'è questa cosa marrone? Quella che hai fatto te No non l'ho fatta io papà Ma la posso mangiare? Vieni con me Papà Ti butto nel serpente Vai Papà Vai a fare la bicicletta con il serpente Papà ma si faccio? Allora Vieni serpentello Che brutto che sei Ma perché si Bruzzalo con il coso Magari in schiatta E qua c'è un laser papà Che serve? Per spararti No papà Perché mi dovresti sparare? Non lo so anche io Non mi fare domande che non conosco Cioè siamo appena arrivati in questa casa Papà ma non sei nulla Fai schifo Sei un papà terribile Figlioletto Dimmi papà Perché mi devi scocciare? Ho una sorpresa per te Vieni fuori dalla porta principale Per favore Cos'è un lancio a fiamme? Quasi Le assomiglia un po' Non c'è niente che mi possa rendere più felice Di un lancio a fiamme Te lo dico Vieni qui Vorrei abbronzarmi un pochettino Stai mi sento un po' pallido Un po' fuori tono Il tuo papà sa che cosa desideri Quindi vieni qua Che ti faccio felice Ma questa porta sì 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 Mi vedi? Sì Ok Oh mio Dio È mio? È mio? Ci puoi giocare? Vieni qua Vieni qua Ti do un nome e sarai Sparkly Vieni Sparkly Si chiama Doggo? No si chiama Sparkly Ok Papà non rompere Ok Va bene Ciao Ma sei bellissima Se lo clicchi così Si gira Esatto Lo posso accarezzare Andiamo Vieni con me Vieni con me Ascolta Ascolta Sparkly Cos'è successo? Eh Stai facendo la pupù Lei fate emozionare Diciamo così Aspetta Aspetta Siccome io sono fedele al mio cagnolino Al mio Sparkly No Mangia la sua pupù Dai ma che schifo Perché i cani mangiano la sua pupù Capito? E per essere amici fanno così C'è un limite a tutto Sparkly sto per morire Ma devo dirti una cosa importante Guarda mi faccia Uccidi nostro padre Devi farlo tu Capito? Perché io per tua fedeltà Ho mangiato la tua pupù E tu lo devi uccidere Sì con quei denti Bravo Con quelli Tu lo mordi qui in gola E lui muore Capito? Bravo Bravo Che bello che sei Fai la cacca Non sta facendo nient'altro Bravo Bravo Hai capito tutto È l'unica cosa che sa fare Perché sei il cane più intelligente del mondo Ma almeno ti segue Se ti muovi No È un po' strano Cagnolino Allora dove l'hai trovato papà? Nell'immondizia Io volevo un cane intelligente Diciamo che non sta proprio bene Vieni qua Oh A me segui Perché sei il tuo vero padrone Vero? Ferrenica è una puzzona Ti ho detto cose brutte Ha mangiato pure la tua pupù E che schifo Vero che fa schifo Guarda sinceramente Questo figlio Io l'abbandono E vado in vacanza con te Sto andando ad ammazzarmi Va bene Vieni qua Vieni Sto mangiando tutta la cacca del cane Vuoi giocare con la palla? Vuoi giocare? Aspetta allora Stai fermo un attimo No devi fermarti Altrimenti ha fughi Ma sa anche nuotare Oh mio dio Ma che bellino No aspetta Devo fare il giro Io stavo scappando Ma devo fare il giro Ciao Vuoi giocare con la palla? Tieni Visto che con il cane Non ti sai comportare Ti ho preso un nuovo animaletto Vieni qui Cosa stavi facendo con la candela? Mi piacciono le candele Lasciali la candela Sento un'attrazione Inspiegabile verso le candele Vieni a vedere il tuo animaletto Ok Vieni qua Fai da brava Poi magari puoi giocare con la candela dopo Vediamo Se fai da brava Ok L'ho già visto Si vede sta volando Eh ma vieni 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 Ma che carino L'hanno aggiunto Non sapevo ci fosse anche il pappagallino Che bello Ciao E tutto è tuo Allora se non mi segui ti uccido Come il cane Hai una porchetta Vieni Ok l'hai lasciata Vai muoviti Ok Oh lui mi segue Che bello Ora si che sono felice Andiamo Andiamo La cacca è sempre la stessa grandezza Volevo giusto dirti quello Eh vabbè ma come cavolo fai Cioè più grande di te Ti volevo dire Tipo due volte te Eh fate una passeggiatina insieme E vai a prendere la macchina E provi a guidare Vedere se ti segue anche alla velocità della macchinetta Ok Ah quindi devo entrare dentro casa No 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 fuori casa Devi andare alla piscina Fai tutto il giro Ah ok Io ti vedo che ti ho Che ti ho in mano Ok Ma tu sei nella macchinina Vedo la macchinina che si guida da sola Vabbè l'importante è che la vedi Mi sto seguendo Sì Ma sei bellissimo Guido al contrario Sì mi segue Però è lento Perché non ce la fa Sono troppo veloce Vero Sono più veloce di te adesso Eh c'è la macchinina della formula 1 Sì qua sono un bimbo davvero Che sa già guidare Neanche nato sa già guidare Ma scherzi Fenomenale proprio Vieni andiamo in giro Il tuo papà è molto fiero Allora devi stare zitto Perché io non ti voglio come padre Voglio solo questo pappagallino Eh ma il tuo papà è quello che ti compra queste cose Quindi È sparito UF Oh Ma che succede È tornato il mio pappagallino Eh sì Sto volando via E anche il pappagallino ti sta seguendo Sta volando via È la scena più triste che abbiamo visto Figliolo Figliolo Ti ho visto sparire nel cielo Non ti vedo più E ho vinto Allora io premuto R Perché non riusciendo a scendere a premuto R Allora L'unica cosa triste è che ti sei portato via Anche il mio pappagallino Io non fai Vabbè certo L'unica cosa Il di te non mi importava sai Non facciamo un hashtag da un sacco di tempo Hai ragione Sento Lo facciamo della vita Il bisogno proprio da dentro il mio cuore Di farne uno Il gioco con meno bug di sempre Proprio Non ne abbiamo visto neanche uno in questo episodio Sei d'accordo? Secondo me sai cos'è questo? Sì È l'unico gioco Ok Che se tu giochi le altre modalità su Minecraft o su Roblo Sono fatte meglio lì che qua Cioè di solito le mappe copiate tra virgolette Escono peggio Questo vi giuro che è l'unico gioco Che perde in questo senso Cioè Sì c'era la cosa Si merita La cosa del nightmare L'oscar Del gioco ho capito Più terribile di sempre Il nightmare il bambino non vedeva rosso e non c'era buio Ed era meglio in Roblox Le challenge non si capivano minimamente Bug tipo che io ti prendo Ti vedo presa E tu mentre sei in giro Ho un flutuo Va bene Vabbè perché qua Tu non l'avevi capito Ma ti volevano far Provare un'esperienza mistica Di cosa si prova a vivere nell'universo Ringrazio Di cosa si prova a vivere Ferenicchi come neonata Anche Sì Molto importante Molto terribile Non la consiglio a nessuno Come esperienza Comunque dai Direi di fermarci così Per questo video Speriamo che vi sia piaciuto Un altro episodio Su questo gioco Lo vedo grigio Proprio grigio Che più grigio Non si può Però magari cerchiamo Versioni rifatte Su Roblox Minecraft E cose così E una volta Ogni tanto Come sempre Lo portiamo Per ragazzi Se piace così Se è giusto Lasciateci un bel like E se la prima volta Che avete detto Il nostro video Potete considerare L'idea di scrivervi Per non perdervi Di altri episodi Ciao Alla prossima Ciao Ciao Ciao